Nuovo sole gocce, formula sgrassante al limone concentrato Ah, concentrato! E bastano poche gocce, ma ti sfido a vincere contro il rossetto Nuovo sole gocce, speciale formula sgrassante al limone concentrato Bravo! Sole gocce, vince ogni sfida con poche gocce Buongiorno Xerox, con riferimento alla lettera pervenuta alla nostra attenzione E beh, visto che sei già tutta memoria, continuo pure da sola E cosa fai stasera? Potremmo organizzare qualcosa insieme? No? Beh, allora stammi a sentire, batti quei due paragrafi e allinea Lì, qui bisogna cominciare a lavorare sul serio E adesso vai avanti tu Xerox, sei il 45 Allora fai il tuo? La segretaria delle segretarie Oh, non ti farò far troppo tardi Oggi al mulino bianco è giorno di novità È giorno di morbide promesse Per dire quel che le parole non riuscivo da dire Morbide promesse Ricche di ingredienti colosi Per dire sì tutti i giorni alla tua voglia di tenerezza Morbide promesse I nuovi biscotti morbidi del mulino bianco Barilla Ciao mamma, è una fantastica notizia per voi A grande richiesta torna il concorso Line Sederini Famosi Ogni settimana ben 60 milioni in paglio per gli studi dei vostri bambini Se avete un bambino da 0 a 2 anni partecipate Inviate i due tagliandi di controllo di Line Svelto A concorso Line Sederini Famosi Casella Postale 749 Milano Ed ora un consiglio dalla Line S Nuovo Line Svelto è più alto in vita Una vera barriera alla pipì Perché Ag è così buono? Perché è fatto con le migliori miscele di caffè Caffè Ag La parte più buona del caffè Lo sai che oggi di ogni giorno Puoi fare un ricco giorno Ricche frolle pavesi È tornata la vera bontà pasticcera La leggera nevicata dello zucchero a velo La raffinata fragranza delle mandorle Una pioggia di gocce di cioccolato fondente E la crema densa al cioccolato A far più ricche le ricche frolle Fai di ogni giorno un ricco giorno Ricche frolle pavesi È tornata la vera bontà pasticcera Arriba sole gocce Vieni i tuoi piatti Nuovo sole gocce Formula sgrassante al limone concentrato Ah concentrato E bastano poche gocce Ma ti sfido a vincere Contro il rossetto Nuovo sole gocce Speciale formula sgrassante al limone concentrato Bravo Sole gocce Vince ogni sfida con poche gocce Ah davvero Ce la consegnano Proprio adesso Adesso Fiat presenta Croma Il pianeta macchina E allora com'è? È un altro pianeta È un altro pianeta Croma